Davanti San Guido di Giosuè Carducci, letto per LibriVox.org da Paolo Trotta. Davanti San Guido, i cipressi che a bolgheri alti e schietti vanno da San Guido in duplice filare, quasi in corsa giganti giovinetti mi balzarono incontro e mi guardarono. Mi riconobbero e, bentorni omai, bisbigliarono per me col capochino. Perché non scendi? Perché non restai? Fresca è la sera e a te noto il cammino. O siediti alle nostre ombre odorate, ove soffia dal mare il maestrale. Ira non ti serbiam delle sassate tue di una volta, oh, non facean già male. Nidi portiamo ancor di rusignoli. Deh, perché fuggi rapido così? Le passere la sera intrecciam voli a noi d'intorno ancora. Oh, resta qui. Bei cipressetti, cipressetti miei, fedeli amici di un tempo migliore. Oh, di che cuore con voi mi resterei, guardando e rispondeva, oh, di che cuore. Ma, cipressetti miei, lasciatemi ire, ora non è più quel tempo e quell'età, se voi sapeste. Via, non fo per dire, ma oggi sono una celebrità, e so legger di greco e di latino, e scrivo, e ho molte altre virtù. Non son più cipressetti un birichino, e sassi in specie non ne tiro più, e massime alle piante. Un mormorio pei dubitanti vertici ondeggiò, e il dì cadente con un ghigno pio tra i verdi cupi roseo brillò. Intesi allora che i cipressi e il sole una gentil pietade avean di me, e presto il mormorio si fe parole. Ben lo sappiamo, un povero unto sei, ben lo sappiamo, e il vento ce lo disse che rapisce degli uomini i sospiri, come dentro al tuo petto eterne risse ardon che tu né sai né puoi lenir. Alle querce e a noi qui puoi contare l'umana tua tristezza e il vostro duol. Vedi come pacato e azzurro il mare, come ridente a lui discende il sol, e come questo occaso è pien di voli, come allegro dei passeri il garrire, a notte canteranno i rusignoli, rimanti, e i rei fantasmi, oh, non seguire, i rei fantasmi che dai fondi neri dei vostri cuor battuti dal pensier, guizzan come dai vostri cimiteri, putride fiamme innanzi al passeggero. Rimanti, e noi dimani a mezzogiorno, che del grandi querce all'ombra stanno ammusando i cavalli intorno intorno tutto il silenzio nell'ardente pian, ti canteremo noi cipressi, i cori che vanno eterni fra la terra e il cielo. Da quegli olmi le ninfe usciranno fuori, te ventilando col loro bianco velo. E pan l'eterno che sull'erme alture a quell'ora e nei pian solingo va, il dissidio mortal delle tue cure nella diva armonia sommergerà. Ed io, lontano oltre Appennin, m'aspetta la Tittì, rispondea, lasciatemi ire. È la Tittì come una passeretta, ma non appende per il suo vestire, e mangia altro che bacche di cipresso. Né io sono per anche un manzoniano che tiri quattro paghe per il lesso. Addio, cipressi, addio, dolce mio piano. Che vuoi che diciamo dunque al cimitero dove la nonna tua sepolta sta? E fuggiano, e pareano un corteo nero che brontolando in fretta va. Di cima al poggio allor dal cimitero, giù dei cipressi per la verde via, alta, solenne, vestita di nero, parvemi riveder nonna Lucia. La signora Lucia, dalla cui bocca tra l'ondeggiar dei candidi capelli, la favella toscana che si sciocca nel manzonismo degli stenterelli, canora discendea col mesto accento della Versilia che nel cuor mi sta, come da un sirventese del 300, piena di forza e di suavità. Oh, nonna, nonna, deh, com'era bella quando ero bimbo. Ditemela ancora, ditela a questo un savio la novella di lei che cerca il suo perduto amor. Sette paia di scarpe ho consumate, di tutto ferro per te ritrovare, sette verghe di ferro logorate per appoggiarmi nel fatale andare, sette fiasche di lacrime ho colmate, sette lunghi anni di lacrime amare. Tu dormi alle mie grida disperate, e il gallo canta e non ti vuoi svegliare. Deh, com'è bella, oh nonna, e com'è vera, è la novella ancor, proprio così. E quello che cercai mattina e sera tanti e tanti anni invano è forse qui, sotto questi cipressi, ove non spero, ove non penso di posarmi più. Forse, nonna, è nel vostro cimitero, tra quegli altri cipressi ermo lassù. Anzimando, fuggì alla vaporiera. Mentr'io così piangevo entro il mio cuore, e di polledri una leggiadra schiera annitrendo correa lieta il rumore. Ma un asin bigio, rosicchiando un cardo rosso e turchino, non si scomodò. Tutto quel chiasso ei non degnò di sguardo e, a brucare serio e lento, seguitò. Questa registrazione è nel dominio pubblico.